Salve a tutti, oggi rivedremo un vecchio video e riassunto. Era un video sezionato in 4 parti, quindi un po' troppo fastidioso da guardare, diciamo. E quindi questo è un riassunto dei video della mia affilatrice, che è un oggetto molto molto particolare ed è anche molto versatile, ed è un peccato che non venga visto proprio perché è un po' troppo palloso da visionare, essendo sezionato in 4 parti. Quindi faremo un riassunto veloce per chi vuole vederlo. Eccolo qui. La filatrice è questa, e molti l'avranno già vista, con tutti i suoi movimenti, sia da questo lato che da questo lato che in rotazione. Quindi possiamo imprimere tutte le angolazioni che vogliamo e arrivare sempre all'angolazione perfetta per creare i nostri taglienti o rettificare i nostri pezzi. Questa può essere sia una filatrice che una rettificatrice praticamente. Qui la scala graduata con tutti i gradi. Qui non importa una misurazione super precisa con i secondi e i minuti, qui è sufficiente avere i gradi come indicazione di massima. Qui abbiamo tutti i suoi dischetti, le sue mole, che sono di diversi tipi. Queste sono tutte mole, io uso la 100 mm, il foro dentro è un 20 mm. Questa è praticamente come questa, però con una grana diversa, chiaramente, in base a quello che dobbiamo fare. Poi possiamo avere queste qui in larga 10, per esempio, questa larga 20, che la uso per la rettifica. Poi abbiamo quelle super affilate, per arrivare proprio dentro in mezzo ai taglienti, in mezzo alle fresi, in mezzo dove serve un'affinatura fine. Questa è una già un po' consumata. E lì praticamente possiamo mettere anche il dischetto del flex quando dobbiamo tagliare dei pezzi temprati che sono molto duri, o in HSS possiamo mettere su anche il dischetto del flex senza andare a rovinare delle frese o dei dischi di taglio che si rovinerebbero subito con dei materiali molto induriti. Andiamo a vedere nella sezione un po' come è fatta. Andiamo avanti. Per fare ciò ho dovuto smontare l'ultimo stadio qua, ho dovuto smontare, filettarlo, praticamente è diventato praticamente fisso questo manicotto, e poi tutto l'insieme è stato tornito per fare la boccola, per accettare il perno del perno passante lì. Chiaramente c'è il suo mozzo, è un 50%, il solito cuscinetto da 42-20, qui c'è un 40-17, viene fuori con un bel pernone, bello robusto. Qui siamo nell'ordine di 27 mm, e il centrino per le mole è di 20 mm, e posso anche farvelo accendere per farvi vedere quanto è equilibrato, quanto è fermo. Va. Praticamente immobile. Per fermarlo, questo trapano ci ho fatto una specie di forcellina, così diventa molto più mobile, molto più maleabile, e me lo regolo nel giro che voglio, diciamo. Per prenderlo nella torretta ho fatto quest'altro, che chiaramente va stretto nella cartella e va fermato ai gradi giusti che gli daremo noi, perché così ho più campo di regolazione, posso andare più avanti, più indietro, e posso andare fino anche quasi alla fine per lavorare quasi sul fulcro praticamente. Una volta montato, dopo poi mi gira praticamente così, e grazie al carrellino superiore girerà così. Ho tutti i movimenti. Avevo già preparato il dischettino d'alluminio, che adesso andrò a farci tutte le tacchette. Allora diamo una pulita al dischetto.
Facciamo prima quelle dei 10 gradi, quindi le faccio per intero queste qua e comincio. Una. Perfetto. Ecco perché. Sembra... per non segnare lo stelo vado a metterci a inserire anche questo spessore. Andiamo a attaccare qui in coda. Qui ho fatto un piccolo riferimento, una linea di fede ho fatto praticamente. Lì. Così adesso ho la gradazione praticamente, posso andare a 10, 20, 30, di più non penso di usarlo, ma comunque ho fatto i gradi fino a 90. Guardale qua. Ok, attacchiamo la spina, attacchiamo e questo ed eccoci alla prova sul campo dell'affilatore. Io per portarmi avanti ho già messo su il comparatore, che andiamo a vedere la centratura, che è importantissima. Ecco, vedi, adesso arriva il primo labbro, siamo 0, arriva il secondo, la seconda elica, eccolo lì, e siamo 0 praticamente. Eccolo qua. Ecco, così si vede quanto è orizzontale rispetto alla lavorazione. Ho fatto una tacchetta qua a 30 gradi, che 30 più 30 farebbero 60 praticamente, 60, quindi facciamo 65 e troviamo i 130 gradi. Facciamo l'accosto, tanto per... Allora, qui abbiamo già inclinato la macchina qui di 10 gradi praticamente. Facciamo la prima spoglia. Le prime due spoglie le abbiamo fatte, adesso facciamo le spoglie secondarie, cambiamo inclinazione all'affilatore, lo mettiamo a 30 gradi per fare la spoglia secondaria, lo spoglio dorsale, chiamatela come volete.
sulla punta. Ora passiamo alla filatura di una fresa che, come vedete, è spappolata, per così dire. Ecco, ho messo su la molla più sottile della fresa e praticamente pare per la filatura, per le spoglie. Quindi andiamo a dare indietro di 10 gradi più o meno per fare l'incisione centrale. Allora, i taglienti delle frese, anche se a occhio non si vede, chiaramente non sono proprio pari 180 gradi, perché se noi andiamo a metterci, adesso non so se si riesce a vedere, ci mettiamo qualcosa di dritto, non so se si riesce a vedere, comunque al centro abbiamo un'inclinazione che io prima ho misurato attentamente e è quasi 2 gradi, quasi 2 gradi praticamente. E chiaramente noi i 2 gradi dobbiamo riportarli nel carrellino superiore ed è per quello che ho dovuto mettere su, devo lavorare col carrellino e non col carrello centrale, col trasversale. Allora andiamo a inclinare per fare il primo tagliente, facciamo una spoglia di 7 gradi praticamente, 7-8 gradi, e 7 gradi sono qui. Per fare meglio, per avere uno stop deciso, diciamo, conviene andare avanti a fine corsa col carrellino superiore e poi così mi delimita la profondità massima e poi andiamo avanti col carrello trasversale fino a dove noi interessa. Gradi sono qui, 14 e mezzo. Ecco, la fresa è finita, adesso non so se si riesce a vedere bene, ma direi che dovremmo esserci. Andiamo a provarle.
Che ne dite? Niente male? Oserei proprio dire, sì, una fresatura perfetta, oserei dire. Nella costruzione di questo filatore ero partito proprio dalle caratteristiche di questa cartella, che mi agevolava tanto il compito, diciamo, che aveva già una scanalatura, la gola che non è perpendicolare, perfettamente al grano. Come si può notare, la vite non prende centrale, ma prende sul lato del tondo. Quindi diventava di difficile regolazione, molto difficile. E allora ho abbandonato l'idea della cartella, che era troppo facile, e ho fatto un altro sistema. L'altro sistema, e ho fatto praticamente un mozzo con due brozzine per avere la massima fluidità nonostante sia preciso, uno di qua e uno di là. Ci ho messo un trafilato ben preciso per il supporto alla cartella, adesso va piazzato qua praticamente. Dall'altra parte ci ho messo già un dischetto di alluminio che mi fa da riferimento con il segno qui di fade sia di qua che dall'altra parte per la gradazione. E fatti in questo modo abbiamo una regolazione perfetta, più precisa e anche più veloce soprattutto. Da qui si vede benissimo come lavora molto meglio la scala graduata. Qui c'è lo 0, dopo c'è il 5 gradi, il 10 gradi, il 15 e così di seguito. Andiamo a bloccarlo più o meno così, più o meno sullo 0, più o meno, adesso è solo una dimostrazione, così, un grano qui, un grano qua, e questo è già bello che è bloccato. La scala graduata io l'ho fatta da 0, 30, 60, 90 e l'ho fatta ribaltabile praticamente, quindi abbiamo uno 0 sotto con 30 e 60 dall'altra parte, di conseguenza possiamo ribaltare il mozzo completamente e avere la gradazione precisa anche dall'altra parte. La mettiamo esattamente dall'altra parte, la mettiamo per fare un esempio di lavorazione, però intanto insomma è dall'altra parte. E anche dall'altra parte vediamo benissimo come i grado, la scala graduata sia da 0 a 30, 60 fino a 90, quello che ci interessa a noi. E chiaramente anche dall'altra parte vale lo stesso discorso del grano, così. Ecco, io me lo voglio mettere, tanto per dire, a 30 gradi, me lo blocco, così me lo blocco. Adesso ho una mano sola perché ho il telefono in mano, così, e voilà. E diventa tutto un discorso più felice, diciamo, più professionale. Funziona alla perfezione, però quel trapannino qui che ho messo per trainare la molla effettivamente è un po' un giocattolino, via. E diciamo che c'è scritto 600 watt, ma manco se li sogna. E fa 3000 e 3500 giri. Allora dalla Cina ho preso tramite AliExpress, ho preso quest'altra lucidatrice che diciamo che ha un altro livello, via. Ha la testa d'alluminio, quindi i cuscinetti lavorano molto meglio. Fa a 900 watt, quindi un po' di più, e questi sono credibili, diciamo. E soprattutto fa che mi serve, che questo mi fa molto comodo, arriva a 5000 giri, ho già provato, in realtà a vuoto arriva a 5300, che sono proprio i giri che serve per una molla diamantata di 100 come questa, sono proprio giri ottimali, diciamo. Il passo d'uscita è sempre un M14 tipo quello del Flex,
ed è esattamente come questo, quindi dovrei fare abbastanza bene a sostituire il trapano senza stravolgere il tutto. E dopo ecco, che dovrebbe avere lo stesso passo, dovrebbe avere, esatto. Ecco, adesso è montato. Allora, il trapano è montato, però ci sono, come già prevedevo, c'è una qualche oscillazione di troppo, quindi dovrò rivedere questo mozzettino e equilibrarlo col perno di questo trapano. Ecco, questo per toglierlo senza rovinare l'albero ho dovuto tornirlo, alleggerirlo, perché altrimenti non usciva, perché l'avevo messo su a interferenza. E adesso andiamo a fare un perno nuovo, prima accoppiato esattamente a quello del trapano. Eccolo qua, ecco il nostro perno d'uscita. Ecco, adesso andiamo a montarlo, mettiamo anche un po' di blocco a filetti, dopo si può tornire e rimane sul posto. Ottimo, adesso è perfettamente allineato. Chiave 19 praticamente. Ottimo. Abbiamo infilato perfettamente il grano di traino. Questo qui è un grano di traino che diventa anche un grano sacrificale nell'eventualità che prenda una botta esagerata. Adesso vediamo di schiacciarlo giù bene. Ecco, entrato nella sua sede. Ottimo. Perfetto.
abbiamo già fatto le 2 staffette lì. E il supporto è finito. Adesso gli abbiamo già tolto l'interruttore col suo filo. Adesso togliamo anche il regolatore, perché io uso il regolatore ad alta coppia e che ho attorno al torni praticamente, che è molto più efficace. Abbiamo già tolto anche il pezzo di manico in fusione, va bene meglio. Adesso facciamo un'azione di pareggiamento. Adesso guardo se riesco a metterci questa piccola scatolina. Abbiamo già segnato la profondità che possiamo forare tranquillamente. Ecco, abbiamo finito anche la parte elettrica. Come si vede, senza manico è tutta un'altra cosa. A parte che è anche più bello, ma più che altro è molto più comodo, perché col manico prendevo contro a tutto, la controtesta e di qua e di là, e così è molto più libero. L'interruttore l'abbiamo messo volutamente, l'abbiamo messo da parte sopra, perché così non ci si prende contro con la mano. E abbiamo già verniciato la forcellina che ferma la rotazione del trapano. Adesso andiamo a montarlo. Abbiamo lucidato anche le viti di fissaggio, che sono belle adesso. Andiamo a montarle. Veramente impeccabile. Il motore qui l'ho preso su AliExpress, una cinquantina d'euro più il trasporto, sì, d'accordo, e fa proprio il caso mio, perché fa 5.000 giri, che sono proprio giusti. È tanto che lo cercavo, un 5.000 giri, e che fa proprio i giusti giri per questi tipi di mole. La vecchia lucidatrice l'abbiamo tornata a rimettere in sesto, così perché io ho una lucidatrice molto grossa, e per fare certi lavoretti questa qui va più che bene, da lucidare per esempio un fenale, un piccolo pezzo, va più che bene. Ecco, adesso andiamo a mettere su la filatrice. Mettiamo lì, la mettiamo. Ecco, qui già acceso praticamente, possiamo già accenderlo. Infatti, è super allineato, intanto non cambia nulla, cambia solo un po' di potenza in più e qualche giro in più, che senz'altro lavora meglio.
i parametri di lavorazione sono sempre quelli, abbiamo il giro così che lo diamo dalla torretta, dal carrellino superiore, praticamente. Da qua diamo il giro così, per esempio 30 gradi, per esempio, ecco, mettiamo 30 gradi, mettiamo questo qui, adesso è a 10 gradi, andrebbe già bene per fare il tagliente della fresa, per esempio, ma se volessimo aumentare o andare dall'altra parte, negativo, per fare per esempio il retro della punta va messo così più o meno, ecco, per fare lo scarico delle punte da trapano, ecco. Chiaramente dopo abbiamo gli avanzamenti del tornio, quindi noi andiamo a posizionare la nostra punta qui sul pezzo, che è lì, e poi la lavoriamo, zen. Ecco, adesso per fare un piccolo esempio, abbiamo messo su la molla piana. Ecco, adesso questo qui l'abbiamo fatto la punta alla perfezione, e così quando vogliamo centrare a perfezione da poter fare la misura di riferimento, e ci possiamo fidare al 100% perché sappiamo che è centrata, ecco, via. Ok, possiamo partire. Così veramente liscio, così, molto bene. Io vorrei provare con 15 gradi, secondo me sono sufficienti. Bene, ci stiamo. Ottimo.
se c'è da pulire un pochino, ma direi che sia stupenda, direi. E siamo arrivati alla fine di questo video, di questo riassunto. Spero abbiate gradito. Così riuniti i video forse si guardano più volentieri, e speriamo, perché questo è un pezzo che merita, perché è veramente versatile e utile. E niente, buona filatrice a tutti e saluti alla prossima puntata. Ciao ciao!